Perché ha a conca dritto oltre, dito che tu vuoi volerci, si ti vedo il divasco oltre... No, solo al dolso verde no no si vede si vede si vede si vede vedi campania qua si attraversi tutto si attraversi per Giarone qua no, Giarone grande qua ti vedi dopo Giarone vedi la conca e la verde vedo un puntino rosso vedo una lingua che si vive dal mondo vedo un piccolo lì vedo un piccolo vedo un piccolo lì vedo un piccolo lì vedo il fuoco vedo un piccolo lì vedo un piccolo lì vedo un piccolo lì vedo la valle guarda qua comunque si viene anche più dipinto e torta a nire Lì era c'era sorgigina Sì sorgigina Io non ho visto Se l'altro è delberto e tu Poi ti fai avendo i perugini No, no, è delberto Hai visto che il canale lì di lingua del Dejara che è venuto La prima è illuminata al sole Lì si è dritto, dritto, dritto in cima a quel metodo di verde un pochino lo so un pochino lo so un pietro marini per la vassaria più ideale anche perché è già rotto grande però forse è la pezza a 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